Ciao a tutti, qui Marco, loro sono Luca, Federica e Bruno. Noi siamo i Basiliscus P e siamo una band siciliana. Abbiamo fatto due dischetti e il nostro ultimo disco è veramente un disco da bere perché si chiama Spuma, proprio come la bevanda questa qua. Perciò se volete un sorso della nostra spuma e altra ottima musica da bere vi invitiamo a Musica da bere per bere della musica da bere insieme a noi il 30 settembre a Brescia presso Latteria Molloi. Mi raccomando, suoneremo lì insieme ad altre band fantastiche e sarà un evento epico, non mancate! Iscriviti al nostro canale! Grazie! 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 Grazie!